Il mio cuore è per te. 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 Quante volte hai sentito il bisogno di un cucciolo tutto per te, con cui condividere l'anniversario del regno. Come sta, signora? Oh, mi sento sola. Oh, come mai non siete al lavoro? Beh, è il tuo compleanno, cara. Auguri, tesoro, da me e papà con tanto affetto. Ah, grazie. Grazie. Oh, buongiorno, direttore, mi dica. Mamma, giochi un po' con me. Amore, lo sai che la mamma deve tornare in ufficio. Ci vediamo più tardi. Io non ne posso più. Sono stanca di giocare da sola. Piano, cuccioli. Grazie, Ristolfo, sono così scalmanati. Figurati, Clelia. Però non chiamarmi Ristolfo, ok? Ma quello è il tuo nome. Ancora per poco. Appena avrò un padroncino mi troverà un bel nome. E finalmente... La scia dell'amicizia! Evviva, ci siamo! Ci siamo! Chissà chi sarà il fortunato. Principe Sami! Principe Sami! Su, ora calmati, Ciro. Riprendi fiato. Calmati e cerca di ricomporti. Sei una guardia reale. Che c'è di urgente? Forse la fontana? Si è cristallizzata, lo so. Gioite, amici miei. Fra poco faremo felice un altro bambino. Ehi! Ciro, quante volte devo ripeterti che per scegliere il cucciolo giusto la principessa deve stare sola? Oh, cuore dell'amicizia, ti prego, guida come sempre la mia scelta. Bene, ecco, è lui il prescelto. Su, fatti vedere, piccolo dalmata. Subito, principessa. Ti ho scelto per fare compagnia a una bella bambina che cerca qualcuno con cui giocare.
Sei felice? Non vedo l'ora, finalmente avrò qualcuno che si occupa di me. È proprio quello che accadrà, cerca di comportarti bene. Quante arie si dà mia sorella, ma le cose cambieranno. Sì, tante, e io ti aiuterò. Capirei che aiuto, imbranato come sei. Smettetela immediatamente! Sali sulla fontana e fai buon viaggio. È giunto il momento di nascere sulla terra. C'è una strada che porta lontano, se viene percorsa in due. L'amicizia è un regalo prezioso, il bene. Ora per il potere del cuore dell'amicizia. Non c'è traguardo impossibile. Può pure cominciare la cerimonia della nascita. Questa è un'amicizia magica che riempie il nostro mondo d'amore. Cuccioli cerca amici avrai, per sempre stretti intorno al tuo cuore. Dove arrivi tu? Sarebbe lunga da spiegare. Ti sono proprio simpatica, eh? Sei la mia padroncina. Anche tu sei simpatico, sai che ti dico? Potremmo diventare amici, ti va? Bel lavoro, principessa. Già, hai scelto il cucciolo più adatto a quella Come bambina. Come sempre. Grazie, miei fedeli amici, siete gentili. Come fai, principessa? Ho i miei segreti, mio caro Ciro. Che bello, domani è l'anniversario di Pocketville. Non sta nel pelo, sorellina dorata. Domani sarà senz'altro un giorno speciale. Sì, sarà un giorno speciale. Lo sarà, te lo garantisco. Oh, sì, un giorno davvero unico. Chissà quale bambino faremo felice domani mattina, vero? Chissà, cara sorellina. Cara sorellina, un corno. Ma chi si crede di essere? La principessa. Non me lo ricordare. Non glielo ricordare. Eh già, ci dovresti essere tu sul trono. Lo so, e così sarà. Domani. Domani? Sì, domani, giorno dell'anniversario del Pocket Kingdom, sarà anche l'ultimo del regno della mia adorata sorella. Ma che hai in mente? Ascoltate, durante la cerimonia della nascita tu distrarrai le guardie reali, mentre tu ti impossesserai del diamante di Ami. Vuoi dire che devo azzannare il cuore dell'amicizia? Non avrai mica paura. Già, non avrai mica paura. Io non ho paura di niente. Ottimo. Allora tenete d'occhio la fontana magica. Non appena le acque si cristallizzeranno, procederemo secondo i piani e io diventerò finalmente la principessa del Pocket Kingdom. Prima classe. Per una volta si può fare, no? Flo, ti prego, non fare così. Vedrai, la grande città è un posto bellissimo, ti piacerà. E poi fra poco saremo di nuovo insieme. Su, dobbiamo andare, Flo. Coraggio. Mi mancherai, bambina mia. Ci siamo? Ha bisogno di un cucciolo. E Ima? Ne approfitterà per rubare il cuore. Avvisiamo la principessa. Ah, finalmente siamo arrivati. Già. Allora che te ne pare? È bella, vero? E aspetta di vedere la tua stanza, tesoro. Ah! Hai visto che meravigliosa TV?
Con la tecnologia sei più brava di me. È un grande cambiamento, lo so. Ma andrà tutto bene, vedrai. Mi manca tanto la mamma. Lo so, anche a me. E poi non conosco nessuno. Avessi almeno un amico, forse mi sentirei meno sola. È lui il prescelto. È fantastico! Davvero, non so come... È da tanto tempo. Oh, zitto, la principessa ti deve parlare. Vieni avanti, Oristolfo. Devi essere consapevole della fortuna che ti è toccata. Lo so, principessa. Grazie. Brava, goditi la scena per l'ultima volta. Tenetevi pronti. Vai, è ora di nascere. Ora per il potere del cuore dell'amicizia. Quando sentirai il mio bisogno, può pure cominciare la cerimonia della nascita. Ora. Se Zulla afferra il cuore dell'amicizia, può succedere qualunque cosa. Oristolfo è in pericolo! Principe Sami! No! Oh no! Sì! Dai, scappiamo! Presto, presto! Guardie reali, a me, forza, inseguiamoli! Aspettate! Levati di mezzo, così li farai scappare! Gli daremo la caccia dopo, ora abbiamo problemi più seri. Di cosa stai parlando? Mel ha ragione. La principessa Amy è scomparsa, la fontana magica è a secco. E abbiamo un ospite umano. Ma dove sono mai capitata? Cerchi amici, tenero e dolce, ti